Adesso è il momento di Rosario Russo, viene da Salerno e con fiocchi di leve vince questa poesia, questo trofeo è occupato, quindi mi tocca reggere la sera e non solo e non solo Grazie a tutti voi, grazie a la Giulia, grazie a Lucia Ti stingo tra le placcia, mentre il sole già taccia, l'ombra dell'addio sull'acqua faccia Poi le tue parole, bianche, sincere, e bugeriche e leggere, come fiocchi di neve si posano sul cuore, avvolgendolo sotto una coltre di dolore, mentre tu già sorridi a un nuovo amore Infine vai via, con i tuoi segreti inconfessati e i tuoi sentimenti mai del tutto svelati Lui è praticamente il risultato vincitore anche subito dopo il polio di un bacio d'amore Che troverai in uno dei cuori, perché sono quelli che sono stati citati in lista, poi ci sono alcuni che sono entrati in antologia E quindi ricevi questo premio per i fiocchi di neve, che è il trofeo capito E questo, che è per l'aforisma, lascio d'amore E questo è il trofeo Sono simili, ma non sono uguali Quindi, che è meglio di te la chiamissima quattro di dolore Grazie, dopo aspetta che il quattro di dolore ti va alla bucce Qui è uno di loro